10 delle frasi più belle di Piero Angela La curiosità è il motore della conoscenza La scienza non è democratica, è basata su fatti, prove ed evidenze La scienza è il miglior strumento che abbiamo per capire il mondo e migliorare la nostra vita La cultura è come una valigia che porti sempre con te, ovunque vai L'educazione è il miglior investimento che una società possa fare per il proprio futuro Non esistono domande stupide, solo risposte sbagliate La conoscenza è l'antidoto più potente contro la paura e l'ignoranza La divulgazione scientifica è fondamentale per una società più consapevole e responsabile La passione per la scienza nasce dall'infanzia, dalla capacità di stupirsi e di farsi domande La scienza è un'avventura affascinante, che ci permette di esplorare l'ignoto e di capire meglio il mondo in cui viviamo